Oggi si celebra Santa Sabina. Il nome Sabina ha origine latina e significa che viene dalla Sabina. La giornata internazionale contro i test nucleari si celebra ogni 29 agosto e fa memoria del trattato per messa al bando totale dei test nucleari. Questo anniversario rappresenta il riconoscimento globale del danno catastrofico dovuto agli armamenti nucleari. L'alta incidenza di mutazioni genetiche dovute ad esplosioni nucleari dagli anni 50 e 60 ha reso trasmissibili gli effetti più devastanti di queste radiazioni e ancora oggi le seconde e ormai le terze generazioni subiscono le conseguenze della politica nucleare del passato. Fu proprio a fronte di questa devastazione che la Repubblica del Kazakistan avviò alle Nazioni Unite la prima risoluzione in direzione del trattato il 29 agosto 1991. Il trattato fu poi adottato dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite il 10 settembre 1996. Buongiorno ai 12. Oggi una misteriosa luna in Scorpione va molto d'accordo con Giove ed espande tutti i desideri dei segni d'acqua, ma Marte in Bilancia forse chiede qualche ambizione in più. Vediamo nello zodiaco cosa succede. Ariete, è proprio premere il tasto delle ambizioni il punto. Sembra proprio che siete a un bivio e che dovrete decidere proprio della vostra carriera. Questi rientri post festivi, post feriali non saranno semplici, ma sicuramente troverete che la strada più difficile, tanto per complicarvi la vita, è sempre quella che ambite di più percorrere. Toro, per voi questa configurazione di oggi presenta una luna d'opposizione, ma compatibile con Giove che a sua volta vi invita a guardare un po' più in là. Seppure siete consapevoli che bisogna attendere del tempo e delle ratifiche più o meno legali per completare i vostri obiettivi, siete pronti comunque di nuovo a cambiare strategia per ottimizzare al meglio il vostro tempo. Gemelli, Urano oggi dialoga benissimo, ospite nei vostri gradi con Plutone, Saturno e Nettuno e crea una sinfonia di immagini molto interessanti nello zodiaco, ma anche con la bella Venere. Un cambio in amore vi allieterà sicuramente. Cancro, per voi oggi Giove è molto compatibile con la Luna, per cui Giove che si esalta nei vostri gradi è assolutamente desideroso di qualcosa che però Marte in Bilancia in quadratura ancora impedisce. Non fate l'errore di prendervela con il partner. Leone, la bella Venere oggi va in disaccordo con la Luna, è ospite nei vostri gradi, è ambiziosa sicuramente, ma trova che c'è una sorta di incomprensione a livello empatico ed emotivo con il partner. Cercate di chiarire meglio la situazione. Vergine, il vostro Mercurio oggi è isolato ed è nella casa della vostra emotività. Oggi tenterete di captare un po' meglio ciò che gli astri vogliono suggerirvi. La quadratura con Urano e il Sole creano un leggero nervosismo di fondo e un'ansia da prestazione un po' per questo weekend un po' più impegnativo del solito a seconda dei desideri del partner. Bilancia, Marte nei vostri gradi decide di fare la guerra a Giove, per cui oggi dovrete prendere delle decisioni importanti e definitive che riguardano un po' la fine di alcuni rapporti legali, contrattuali, economici o collaborativi. Forza, voltate pagina. Scorpione, Luna nei vostri gradi che dialoga benissimo con un Giove molto generoso che vuole spingervi ad andare un po' oltre da un punto di vista affettivo, romantico e sentimentale. Ci riuscirete? In serata avrete la risposta. Sagittario, i vostri gradi oggi sono assolutamente liberi da tutta una serie di sollecitazioni. Il Sole in Vergine vi fa sentire un po' stanchi. Marte in Bilancia invece vi dice che alleandovi bene con amici potrete finalmente debellare un fastidio corale che riguarda un po' tutti.
Capricorno, oggi per voi Giove vi sospinge ad avere un dialogo un pochino più sensato e ottimale con le vostre emozioni. La luna è ancora in quadratura e sarà utile con il partner chiarire alcuni punti irrisolti. Acquario, per voi Venere è in opposizione, vi sentite un po' distanti o trascurati o poco attenzionati, ma è una Venere intrigantissima che sollecita proprio Plutone a qualche passione non prevista. Urano, Saturno e Nettuno dialogano benissimo con Plutone, dandovi stimoli professionali che sembrano incredibilmente trasformativi e vigorosi. Pesci, per voi questa giornata si apre con una bellissima luna di Trigono e in computta con Giove. I pianeti hanno in serbo per voi una splendida giornata. All'inizio del weekend è da passare all'insegna degli effetti e della famiglia. Oltre 700 morti, vie di comunicazione KO e il 90% della popolazione evacuata. È una New Orleans in ginocchio quella che si presenta agli occhi del mondo il 29 agosto del 2005, a poche ore dal passaggio dell'uragano Katrina, uno dei 5 più disastrosi della storia degli Stati Uniti. Le vittime in totale sono 1833, distribuite in 7 stati compresi nella zona costiera sul Golfo del Messico, ma a subire le maggiori conseguenze in termini di vite umane e di danni materiali è la principale città della Louisiana. Tutti noi abbiamo avuto idee brillanti e progetti emozionanti, ma spesso rimangono solo sulla carta, come quel viaggio che abbiamo sognato di fare per tanto tempo e finalmente si avvicina il giorno della partenza. Possiamo dire when the rubber hits the road, tradotto come quando la gomma colpisce la strada. Indica proprio quel momento in cui le idee o i progetti devono essere messi in pratica, tradotti in azioni concrete. È come dire passare dalle parole ai fatti. Michael Jackson nasce in una famiglia di musicisti. Il padre, un uomo violento, intuisce il talento dei figli e li spinge a esibirsi insieme come i Jackson 5. Michael diventa solista nel 1978 e il suo successo esplode con l'album Thriller, uno dei più venduti di sempre. Nonostante il grande successo, Michael inizia a mostrare segni di paranoia e si ritira in Neverland, un ranch trasformato in parco giochi per ospitare ragazzi. Il genio della musica inizia a soffrire di eccessi e ossessioni, compreso il ricorso frequente alla chirurgia plastica. Nel 1985 partecipa al progetto umanitario We Are the World, dimostrando il suo impegno nell'aiutare i bambini africani. Negli anni 90 iniziano a circolare accuse di molestie a minori, ma Michael cerca di fare tacere i sospetti, sposandosi con Lisa Mary Presley, figlia di Elvis. La sua salute e la situazione finanziaria peggiorano, ma nel marzo 2009 è pronto per un tour mondiale che purtroppo non avrà mai luogo. A soli 51 anni Michael muore per un infarto. Il suo medico personale viene accusato di omicidio, ma rimarrà sempre un mistero quanto abbia contribuito lui stesso alla sua tragica fine. Ci salutiamo con la frase del giorno: la felicità è buona salute e cattiva memoria. Però mi raccomando, felici sì, ma una cosa ricordatela, io vi aspetto qui anche domani con una nuova puntata dell'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Martina.